Passiamo alla seconda relazione. Denis Franco da Silva, Universidade Federal de Juiz de Fora, non so se l'ho detto bene, ma qui sembra de Fora, qualcosa un po' di marchigiano mi ricorda, Brasile, il quale parlerà su questo tema. Gli animali non sono cose, e il collegamento credo che sia importante ed evidente, significato di un'affermazione. Prego. Buongiorno, prima di tutto ringrazio all'Università di Camerino, alla professoressa Maria Cristina, è un onore stare qui. Allora cominciamo. I sistemi giuridici occidentali contemporanei si basano su un insieme di assunti filosofici che includono l'immagine antropocentrica del mondo, in cui gli esseri umani occupano una posizione eccezionale. Un vero antropocentrismo ontologico che si proietta sul piano etico e epistemologico. L'uomo come un essere autoreferente, misura di tutte le altre cose e contenuto in se stesso. Così emergono dal pensiero antropocentrico, umanista, rigide separazioni tra umano e non umano, nell'aspetto ontologico, un'essenza umana che si oppone a tutto che non sia umano, etico, l'uomo portatore di dignità, è l'unico agente paziente morale e tutto il resto assume una connotazione strumentale, e epistemologico, accoglienza e rifiuto degli oggetti di conoscenza per antropomorfizzazione o strumentalizzazione con base nella semplificante dualità categoriale umano-non umano. In questa visione, la nostra specie si distingue dalla natura per una netta divisione metafisica, vale a dire, siamo dotati di ragioni e dignità che elevano l'uomo al di sopra delle altre creature. Questo approccio antropocentrico costituisce lo sfondo filosofico riguardante la personalità giuridica nelle società occidentali. Basandosi sul concetto di dignità umana intrinseca e capacità umane uniche, questa visione è determinante nell'emergere del concetto identificato come l'umanesimo giuridico, che incarna una forte versione dell'ipotesi dell'eccezionalità dell'umano e la credenza in una rottura oggettiva tra gli umani e il mondo. Dunque, i sistemi legali sono creazioni umane unicamente al servizio del bene umano. Ciò deriva non solo dal fatto brutto che le norme giuridiche sono stabilite dagli esseri umani, ma anche, o ancora più, dal valore intrinseco di una creatura umana come fine in se stessa. A seguito di ciò, ogni individuo umano deve essere riconosciuto come persona in grado di possedere i propri diritti, protetti e fatti rispettare dalla legge. La sociologia umanistica del diritto e il modo in cui i problemi giuridici vengono risolti e decisi inequivocabilmente mostrano quali interessi contano per il diritto e perché. Questo può essere illustrato da alcuni esempi, nel caso del diritto brasiliano, sebbene piuttosto tipici degli attuali sistemi legali occidentali. La Costituzione brasiliana si riferisce letteralmente a termini come la dignità della persona umana. Allo stesso modo, il diritto civile brasiliano si basa sul presupposto che tutte le relazioni giuridiche avvengano tra persone naturali o giuridiche, in particolare gli esseri umani e le loro entità organizzative. Questi esempi rilevano l'assunto fondamentale del sistema legale, secondo il quale la legge intende servire, in ultima analisi, il bene umano e gli interessi umani. Questa idea può essere rappresentata dalla frase dell'anziano giurista romano Hermogenianus, che dichiarò «Hominum causa, homini ius constitutum sit». La forma attuale di umanesimo giuridico si basa sulla divisione dualistica della realtà in persone e cose. La personalità è identificata con la capacità di avere diritti e doveri. A meno che non sia qualificato come persona, uno può essere solo un oggetto di diritti o doveri detenuti da altri. Gli esseri umani sono persone, naturali o fisiche, mentre tutti gli altri tipi di unità organizzative e collettive possono essere persone
giuridiche. Se un determinato sistema legale le identifica come entità in grado di avere diritti o doveri propri. Si può dire che questo dualismo sia l'eredità concettuale del diritto romano, che sempre ha dominato il pensiero giuridico. Tuttavia è importante notare che la storia del diritto del pensiero legale dimostra che oggi la divisione tra le cose e persone è diventata ancora più acuta di quanto non fosse in passato. Ad esempio, lo status di un schiavo sotto la legge romana, così come nei sistemi legali europei e americani, per molti aspetti dipendeva dalle circostanze. Anche se gli schiavi non erano considerati persone e rimanevano proprietà dei loro padroni, in alcune situazioni a loro si attribuivano diritti soggettivi che potevano essere protetti dalla legge. Gli animali, d'altra parte, per molti secoli sono stati considerati criminalmente responsabili di un reato e effettivamente processati dinanzi ai tribunali. La forma contemporanea dell'umanesimo giuridico, in cui l'opposizione tra persone e cose è molto meno sfumata, sembra essere risalta dalla combinazione del personalismo cristiano e del pensiero razionalista illuminista, che hanno portato l'uomo in contrapposizione ad autorità come meritevoli di essere trattati come persone in virtù della sua natura razionale. Tuttavia, la solidità morale della divisione dualistica tra persone e cose e la questione animale diventa sempre di più discutibile in vista di ciò che abbiamo appreso sulla natura della realtà. Già nel 1781, Jeremy Bentham, nel suo lavoro Un'introduzione ai principi della morale e della legislazione, ipotizzò che un giorno si potrebbe riconoscere che il numero delle gambe, i veli della pelle o la fine dell'osso sacro sono ugualmente motivi insufficienti per abbandonare un essere sensibile allo stesso destino. Cos'altro dovrebbe determinare la linea insuperabile? La facoltà della ragione o forse la capacità di parlare? Ma al di là di ogni possibile confronto, un cavallo o un cane adulto è molto più razionale, molto più socievole di un bambino di un giorno, di una settimana o anche di un mese. Immagina tuttavia che le cose non siano così. Quanto sarebbe importante tale fatto? La questione non è se possono ragionare o se possono parlare, ma se sono capaci di soffrire. Il declino della visione meramente strumentale sugli animali sembra derivare da due processi paralleli. Il primo è la graduale caduta di una base religiosa nascosta per la credenza nel posto speciale occupato dagli umani. Il secondo è l'aumento simultaneo della consapevolezza della nostra affinità evolutiva con gli animali, dimostrando che le nostre capacità mentali emergono da un lungo processo evolutivo in cui i circuiti nervosi simili si sviluppavano anche in specie non umane. In questo aspetto c'è un numero crescente di ordini legali che, per ragioni morali, hanno formalmente escluso gli animali dalla categoria delle cose. Un processo che si può chiamare di antropodecentramento delle ordini giuridiche occidentali. Questo processo di dereificazione legale degli animali ha avuto luogo lentamente dalla fine del XX secolo e continua ancora oggi. Nel 1988 un emendamento che stabiliva che gli animali non erano legalmente cose è stato introdotto nel Codice Civile austriaco. Una disposizione analoga è stata aggiunta al Codice Civile tedesco nel 1990. Nella legge polacca l'esclusione degli animali dalla categoria delle cose è avvenuta già nel 1997. Secondo l'articolo 1 della legge polacca sulla protezione degli animali, un animale non è una cosa, ma una creatura vivente capace di soffrire. Un uomo a loro deve rispetto, cura e protezione. Nel Codice Civile svizzero, la norma che dichiara che gli animali non sono cose è stata inserita tra i regolamenti di proprietà nel 2002. Il Codice Civile francese è stato modificato per definire gli animali come creature viventi dotate di sensibilità solo molto recentemente, all'inizio del 2015.
Ma un regolamento analogo è stato per molti anni presente anche nella legge europea, dove l'attuale formulazione dell'articolo 13 del Trattato sul funzionamento dell'Unione Europea comanda che nella formulazione e nell'attuazione delle politiche dell'Unione nei settori dell'agricoltura, della pesca, dei trasporti, del mercato interno, della ricerca e sviluppo tecnologico e dello spazio, l'Unione e gli Stati membri tengono pienamente conto delle esigenze in materia di benessere degli animali in quanto esseri senzienti. In alcuni paesi la protezione degli animali raggiunge un livello di legge costituzionale. Tuttavia, in quasi tutti questi casi, le Costituzioni si riferiscono agli animali solo come parte dell'ambiente naturale che deve essere conservato, principalmente per il bene degli esseri umani. Vi sono alcune eccezioni in cui la lingua costituzionale può suggerire un approccio più ambiguo alle ragioni alla base del dovere umano di proteggere gli animali. In Svizzera, ad esempio, la Costituzione utilizza la nozione di dignità come caratteristica di tutte le creature, mentre in Germania la protezione degli animali è definita come una esigenza di giustizia. La formulazione più radicale si può trovare nella Costituzione dello Stato di Salisburgo, una delle regioni all'interno dello Stato federale dell'Austria, che ordina al governo di rispettare e proteggere gli animali come compagni di creature umane. Infine, nell'anno scorso è entrata in vigore la legge 8 di 2017 in Portogallo, che ha stabilito un nuovo status giuridico per gli animali e ha modificato alcuni articoli del Codice Civile. La legge, secondo il suo scopo enunciato, nell'articolo 1, riconosce gli animali come esseri sensibili, distinti dalle cose. Infatti, nel Codice Civile portoghese è stato creato un nuovo sottotitolo, il sottotitolo 1A, tra il sottotitolo 1 persone e il sottotitolo 2 delle cose, che indica l'introduzione di una terza categoria tra cose e persone. Tuttavia, cosa si intende dicendo che gli animali non sono cose? Qual è il significato e lo scopo a livello normativo di tale affermazione? Questa cosiddetta deificazione degli animali deve essere vista come una grave rottura della divisione dualistica della realtà tra persone e cose, a causa del fatto che il nuovo status degli animali difficilmente si adatta a questo quadro. L'affermazione che gli animali non sono cose rimane ampiamente privata di ogni significato pratico. Nel Codice Civile di Portogallo, per esempio, nonostante la creazione di un nuovo sottotitolo per gli animali, le regole relative agli animali continuano a essere incluse nel libro 3, relativo al diritto delle cose, e quando si tratta di modifiche legali, si nota che un gran numero di esse ha semplicemente aggiunto l'espressione animali negli articoli che regolano la proprietà delle cose mobili. Infatti, la legge ammette espressamente che gli animali continuano a essere oggetto di proprietà e che le disposizioni relative alle cose sono a loro sussidiariamente applicabili, come previsto dall'articolo 201d della nuova legge. Uno dei commentatori del Codice Civile tedesco descrive apertamente la regola legale, escludendo gli animali dalla categoria delle cose, come una dichiarazione sentimentale senza nessun contenuto legale effettivo. Altra volta, la Commissione parlamentare svizzera, spiegando i motivi dell'introduzione nel Codice Civile di una disposizione in cui gli animali non sono cose, ha sottolineato inequivocabilmente che questa disposizione ha essenzialmente un carattere dichiarativo, perché non crea una nuova categoria legale per gli animali. Non di meno, la deificazione degli animali rende chiaramente incoerente una struttura concettuale generale del diritto. Gli animali sono essenzialmente intrappolati tra due categorie presumibilmente esaurienti, cose e persone, comunque non appartenendo a nessuno di questi.
Questa situazione rende necessario rivedere l'approccio alla personalità o la divisione concettuale tra le persone e le cose in quanto tali. Riguardo a questo problema, la personificazione legale degli animali è una richiesta popolare fatta da molti filosofi e giuristi impegnati nella difesa dei diritti degli animali, come Peter Singer, Thomas Nagel e altri. Questo approccio al problema, sebbene, sembra equivocato per due ragioni. Prima, lo sfruttamento pervasivo degli animali per scopi umani è così profondamente intrecciato con il modo in cui le società umane sono organizzate che è difficilmente possibile immaginare qualsiasi cambiamento immediato e rivoluzionario delle rispettive pratiche che potrebbe essere ispirato da esclusive preoccupazioni morali. Questo è un fatto. Secondo, ci sono molti ovvi somiglianze tra la sensibilità umana e quella animale. Va detto, tuttavia, che l'essere umano medio differisce essenzialmente da praticamente tutte le altre specie di animali, quanto riguarda le abilità cognitive. Gli esseri umani sono in grado di controllare il loro comportamento, agendo su specifici tipi di ragioni e volizioni che sono considerati essenziali per il concetto di personalità e necessari per l'attribuzione plausibile della maggior parte dei diritti personali. Ignorare differenze importanti tra i membri tipici delle specie umane e gli animali non umani sembra essere un errore morale simile, anche se opposto, a quello di ignorare somiglianze altrettanto importanti che uniscono indiscutibilmente creature umane a molti animali non umani. Commettere il primo errore porta all'atteggiamento notoriamente criticato da Bentham. Incorrere nel secondo significa trascurare il fatto che la struttura normativa di ciò che consideriamo una persona è in gran parte composta dalla capacità di detenere diritti chiaramente inadeguati alla proprietà e ai bisogni degli animali. Pertanto, postulare estendere lo status di persona agli animali sarebbe o fuorviante o proprio implicitamente proporre una revisione di vasta portata del contenuto normativo della personalità. L'esistenza di buone ragioni contrarie alla personificazione degli animali non significa, tuttavia, che non vi siano ragioni per cercare di migliorare la loro protezione, conferendo a loro lo status di titolari di diritti. Gli animali senzienti chiaramente non rientrano nella categoria delle cose, sono certamente i soggetti delle loro stesse vite. Ciò non significa che abbiano proprietà che li rendono persone di fronte al diritto. Gli animali non avrebbero nessun vantaggio nel conferire a loro la maggior parte dei diritti tipicamente associati al concetto di persona nel diritto. Tenendo conto di tutti, l'approccio legale adeguato agli animali senzienti non dovrebbe essere basato su considerarli come persone non umane, ma piuttosto come soggetti di diritto non personificati. La differenza essenziale tra cose e soggetti di diritto risiede nella capacità di mantenere i propri interessi, che possono essere considerati come diritti. Le persone e soggetti di diritto non personificati differiscono, tuttavia, in quel tipo di diritti che possono essere a loro attribuiti in modo plausibile. Una persona è considerata in grado di contenere tutti i tipi di diritti. In contrasto con ciò, soggetti di diritti non personificati non possono essere attribuiti nessun diritto di scelta. Il loro status è dedicato esclusivamente alla protezione dei loro interessi. In quest'ottica, l'essenza della soggettività non personale può essere ridotta al riconoscimento legale di un solo diritto, cioè il diritto di essere preso in considerazione o di tener considerato i propri interessi come rilevanti. Pertanto, l'obiettivo principale di conferire agli animali lo status di soggetti di diritti non personificati, che detengono il diritto di essere presi in considerazione, è la trasformazione dei loro interessi in interessi giuridici legittimi,
che devono essere presi in considerazione in ciascun caso di una decisione pratica, in particolare quelle che fanno riferimento all'approvazione e applicazione della legge. In questo modo, credo io, l'affermazione che gli animali non sono cose non rimarrà solo come una dichiarazione sentimentale, interpretata attraverso il concetto di soggetto di diritto non personificato, può essere considerato un ponte per l'ulteriore sviluppo di atteggiamenti sociali verso gli animali, cui deve riflettersi nell'evoluzione dei parametri legali del trattamento a loro conferito. Grazie.